Suggerire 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 Ragazzo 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 Presto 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 Come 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 Rispetto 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 Ciclo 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 Scuotere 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Tigre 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 Perre Per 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 Suggerire Suggerire Ragazza Ragazzo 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 Rispetto Ciclo Ciclo Scuotere Scuotere Al di fuori Al di fuori Tigre Tigre Per Per Impressionare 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 Moglie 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 Mamma Modificare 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 madre posta pilota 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 sicuro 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 sopra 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato impressionare impressionare moglie moglie programma programma modificare modificare madre madre posta poste poste Sopra. Cartone animato. Cartone animato. Fratello. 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 Popolare. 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 Nube. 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 Pianta. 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 Aquilone. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Salutare. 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 Fortuna. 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 Pianeta. Pianeta Telescopio Fratello Popolare Nube Pianta Aquilone La minestra La minestra Salutare Salutare Fortuna Fortuna Pianeta Pianeta Telescopio Telescopio I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Infு Norberga I soldi normalmente he I soldi su Isola Scegliere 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 Ventoso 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 Bruciare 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 Io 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 Scivolare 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 vero? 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 ascolta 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 i soldi i soldi attività commerciale attività commerciale isola isola scegliere scegliere ventoso ventoso bruciare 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 io io scivolare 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 vero? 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 ascolta ascolta pianista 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 perché manifesto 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 grafico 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 sottrarre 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 mais mais cielo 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata accadere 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 terra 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 pianista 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 grafico grafico sottrarre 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 mais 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 dai un'occhiata Dai un'occhiata. Accadere. Accadere. Terra. Terra. Cameriere. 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 Avvocato. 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 Combattente. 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 Solitario. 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 Mnuvoloso. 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 Genere. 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 Dramma. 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 Uovo A buon mercato Autista Cameriere Avvocato Combattente Combattente Solitario Nuvoloso Genere Genere Dramma Dramma Uovo Uovo A buon mercato Autista Autista Rifiuto Rifiuto Ferrovia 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 Insieme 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 Lontano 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 Fortunato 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 Calendario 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 Simbolo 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 Diligente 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 Dentista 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 Presidente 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 Rifiuto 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 Ferrovia Ferrovia Insieme Insieme Lontano Lontano Fortunato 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 Calendario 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 Simbolo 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 Diligente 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 Dentista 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 Presidente Presidente Poesia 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 Piangere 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 traffico fresco fresco classico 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 lezione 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 avanti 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 blu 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 grande grande ufficio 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 poesia poesia piangere piangere traffico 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 fresco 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 classico classico lezione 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 avanti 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 pubblic di basi terra Tempo meteorologico Tempo meteorologico Classe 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 Lieto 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 Sapone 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 Salvare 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 Lungo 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 Sentire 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 Difficile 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 Difficile. Programmatore. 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 Vacanza. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Classe. Classe. Lieto. Lieto. Sapone. Sapone. Salvare. Salvare. Lungo. Lungo. Sentire. Sentire. Difficile. Difficile. Programmatore. Programmatore. Vacanza. Vacanza. Scienza. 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 Vestito. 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 Collegare. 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 Volontario. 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 Partire. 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 Squillare. Squillare. Squillare Squillare Fuoco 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 Spingere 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 Dritto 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 Chiaro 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 Vestito Collegare Collegare Volontario Partire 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 Squillare Squillare Fuoco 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 dritto dritto chiaro chiaro fretta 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 intelligente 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 divertente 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 me stessa me stessa qui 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 dimenticare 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 Luce Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Differenza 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 Inquinare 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 Fretta Fretta Intelligente Intelligente Divertente Divertente Me stessa Me stessa Qui Qui Dimenticare Dimenticare Luce Luce Sito Web Sito Web Differenza Differenza Inquinare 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 Nevoso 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 AVERE AVERE SALTARE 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 GIRO TURISTICO GIRO TURISTICO DIO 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 ELATRICO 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 PRINCIPALE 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 CORAGGIO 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 CORAGGIOSO INSETTO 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 solino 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 nevoso avere avere saltare saltare giro turistico giro turistico dio dio elettrico elettrico principale principale coraggioso coraggioso insetto insetto solido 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 costoso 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 forbici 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 totale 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 Buio Orecchio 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 Capitale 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 Raccogliere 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 Durante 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 Ritorno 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 Grazie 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 Costoso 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 Forbici Forbici Totale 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 Buio Buio Orecchio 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 Capitale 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 Raccogliere Raccogliere Durante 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 Ritorno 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 Passaggio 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 Elemosinare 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 Stupefacente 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 Gamba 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 Nome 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 E E E E E Nulla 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 Mezzo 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 Tavola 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 Passaggio Passaggio Elemosinare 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 Stupefacente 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 Gamba Tavola Gamba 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 Nome Gamba Nome macchina mezzo tavola astuccio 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 permettere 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 mite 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 marrone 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 generalmente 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 bene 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 sembrare sembrare plastica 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 pieno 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal astuccio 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 permettere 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 mite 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 a partire marrone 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 generalmente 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 bene bene sembrare sembrare plastica plastica pieno a partire dal a partire dal caccia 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 bisogno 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 sicurezza banana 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 consigliare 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 Domanda Miele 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Ambiente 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 Come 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 Caccia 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 Banana Banana Consigliare Consigliare Domanda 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 Miele Miele Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Ambiente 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 come come tenere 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 segreto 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 scoprire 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 venire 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 rosa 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 soldato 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 nel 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 indiano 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ingegnare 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 tenere tenere segreto segreto scoprire scoprire venire venire rosa rosa soldato soldato nel nel indiano indiano essere d'accordo ingegnere ingegnere quartiere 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 medicina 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 già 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 l'u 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 Amico Albero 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 Quartiere Quartiere Medicina Medicina Già Già Angelo Angelo Piovoso Piovoso Straniero Straniero Un altro Un altro Hanke Hanke Amico Amico Albero Albero Palla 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 Tu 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 Vedere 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 Sanciato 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 Lato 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 Ghiglio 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 Fumo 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 Caldo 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 Nato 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 Soleggiato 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 Palla Palla Tu Tu Vedere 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 Scienziato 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 Lato Lato Ghiglio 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 Fumo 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 Caldo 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 Nato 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 Muse Museo Museo Taglia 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 Vincere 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 Evento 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 Favola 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Simpatico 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 Futuro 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 Appena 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 Cura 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 Museo Museo Taglia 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 Vincere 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 Evento Evento Favola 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Simpatico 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 Altre Futuro Futuro Appena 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 Cura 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 casco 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 pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve freddo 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 artista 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 perdere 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 benvenuto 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 Giallo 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 Ancora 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 Invitare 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 Alimentazione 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 Casco Casco Tupazzo di neve Tupazzo di neve Freddo Freddo Artista Artista Perdere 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 Benvenuto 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 Giallo Giallo Ancora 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 Invitare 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 Alimentazione Alimentazione Pesce Porto Pesce Porto Pesce Porto Pesce Perdere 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 personaggio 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 eccellente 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 prestare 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 mercato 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 internet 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 cercare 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 maschio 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 Gettare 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 Passporto Passporto Perdere Personaggio Eccellente Prestare Mercato Mercato Internet Internet Cercare Cercare Maschio Maschio Gettare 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 Cartolina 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Violento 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 Selvaggio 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 Danno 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 Rallegare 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 Giro Giro Incontro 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 Bere. Cartolina. Cartolina. Il giro. Il giro. Violento. Violento. Selvaggio. Selvaggio. Danno. Danno. Rallegrare. Rallegrare. Giro. Giro. Incontro. Incontro. Marcatore. Marcatore. Su. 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 Opinione. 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 Cucinare. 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 Fatto. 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 Percento. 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 Passato. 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 passato stasera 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 mentre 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 nuovo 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 la neve la neve la neve la neve la neve su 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 opinione opinione cucinare cucinare fatto fatto per cento per cento per cento passato passato stasera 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 mentre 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 sempre sempre nuovo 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 la neve la neve la neve la neve la neve ombedire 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 l software elettronico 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 secchio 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 a a a a presto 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 chiesa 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 buco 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 signore signore obbedire obbedire attraverso attraverso elettronico elettronico uomo d'affari uomo d'affari secchio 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 a a presto presto chiesa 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 buco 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 strano strano angolo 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 rumore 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 tomba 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 maestro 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 roccia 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 Mettere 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 Costruire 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 Essere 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 Amore Punto Punto Angolo Angolo Rumore Rumore Tomba Tomba Maestro Maestro Roccia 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 Mettere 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 Costruire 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 Essere Essere Semplice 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 Scorta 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 Aereo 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 Taglio di Capelli Taglio di Capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Messaggio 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 Ciao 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 Biblioteca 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 Temperatura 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 Mostrare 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 Combattimento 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 Semplice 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 Scorta Scorta Aereo Aereo Taglio di capelli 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 Biblioteca Temperatura Temperatura Mostrare Mostrare Combattimento Combattimento Cuore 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 Regina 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 Drago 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 Introdurre Promemoria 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 Sciare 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 Obiettivo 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 Costruzione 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 Luce del sole Luce del sole Luce del sole Luce del sole Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Cuore Cuore Regina Regina Drago Drago Introdurre Introdurre Promemoria Promemoria Sciare Sciare Obiettivo Obiettivo Costruzione Costruzione Luci del sole Luci del sole Far cadere Far cadere far cadere Credere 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 APE ALTRO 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 APE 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 BIANCA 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 CAVALLO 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 NATURA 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 FAMOSO POVERO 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 DIPINGER DIPINGER VELOCE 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 CREDERE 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 bianca cavallo natura famoso famoso povero povero dipingere dipingere veloce veloce raggiungere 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 fallire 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 nebbioso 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 strada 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 spazio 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 portafortuna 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 davanti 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 rettangolo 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 Studia. Fa. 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 Raggiungere. Raggiungere. Fallire. Fallire. Nebbioso. Nebbioso. Strada. Strada. Spazio. Spazio. Portafortuna. Portafortuna. Davanti. Davanti. Rettangolo. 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 Studia. Studia. Fa. Fa. Mattina. Matina. Mattina. Mattina. pagare banca friggere orgoglioso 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 rapporto parco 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 importante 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 comunicare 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 pasto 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 mattina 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 pagare pagare banca banca friggere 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 orgoglioso orgoglioso rapporto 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 parco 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 Notte. Notte. Scusa. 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 Lento. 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 Nebbia. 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 Cerchio. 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 Riga. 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 Itinerario. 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 Morbido. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Speciale. Speciale. Notte. Notte. Scusa. Scusa. Lento. Lento Nebbia Cerchio Riga Itinerario Morbido Nelle vicinanze Capo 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 Catturare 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 Corridore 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 Pochi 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 Rilassare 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 Che cola? Sussurro. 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 Attore. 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 Nascondere. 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 Nessuno. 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 Capo. Capo. Catturare. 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 Corridore. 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 Pochi. Pochi. Occhi. Rilassare. Rilassare. Che cola. Che cola. Sussurro. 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 Attore. Attore. Nascondere. Nascondere. Nessuno. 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 Luna. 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 Flona. Luna. riciclare tutti inviare giù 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 proprietario proprietario space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle ragionare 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 negozio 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 luna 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 inviare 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 giù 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 pericoloso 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 mossa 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 diventare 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 conservare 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 sembrer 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 Coda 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 Intelligente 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 Asciutto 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 Debole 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 Città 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 Pericoloso Pericoloso Mossa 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 Diventare Diventare Conservare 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 Febbre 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 Coda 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 Asciutto Asciutto Debole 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 Città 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 Vendere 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 Maglietta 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 Giocattolo Asia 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 Posto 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 Parete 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 Luminosa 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 Servizio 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 Bello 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 Ricco Vendere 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 Maglietta Maglietta Giocattolo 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 Asia Asia Posto Posto Parchetto Pasto Layout Agro Bello, ricco, ricco, direttore, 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 direttore. Viaggio, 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 sopravvivenza, sopravvivenza. sopravvivenza, attività, attività, attività. Significare. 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 Tredici. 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 Ridere. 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 Importa. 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 Giocare. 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 giocare ordine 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 direttore direttore viaggio viaggio sopravvivenza sopravvivenza attività attività significare significare tredici tredici ridere ridere importa importa giocare giocare ordine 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 informazione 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 impiegato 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 galleggiante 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 Inventare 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 Cane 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 Animale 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 Bloccare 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 Salute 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 Metà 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 Clamente Veicolo Veicolo Besicolo Veicolo Informazione Informazione Impiegato Impiegato Galleggiante Galleggiante Inventare Inventare Cane Cane Animale Animale Bloccare Bloccare Salute Salute Metà Metà Veicolo Beicolo Biglietto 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 Sinistra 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 Esempio. Click. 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 Torta. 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 Ricorda. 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 Noi. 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 Assonnato. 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 Storico. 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 Forte. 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 Biglietto. Biglietto. Sinistra. Sinistra. Esempio. Esempio. Clic. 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 Torta. Torta. Ricorda. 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 Noi. Noi. Assonnato. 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 Storico. Storico. Forte. Forte. Onesto. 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 Posare. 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 Ciotola. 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 Proprio. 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 Immaginare. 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 Preferito. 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 Tacchino. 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 Esame. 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 Senza. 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 Bottegaio. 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 Onesto. Onesto. Posare. Posare. Ciotola. Ciotola. Proprio. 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 Immaginare. Immaginare. Preferito. Preferito. Tacchino. Tacchino. Esame. Esame. Senza. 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 Bottegaio. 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 Bottegaio.